la politica che è cresciuta in mezzo ai lavoratori, che crede nel progetto di questa sinistra unica e che crede che qualcosa la possiamo cambiare veramente perché guardate, noi siamo, tanti di noi sono giovani però abbiamo abbastanza esperienza, abbiamo abbastanza voglia ma senza di voi tutto questo è impossibile senza di voi stavolta non possiamo cambiare nulla senza uno scatto d'orgoglio di questa terra non possiamo cambiare niente e guardate, la soluzione non è non andare a votare, la soluzione non è l'antipolitica la soluzione sono idee, proposte, cose semplici la soluzione è l'amore per la nostra terra perché chiudo dicendo una cosa, che è quello che recite il nostro slovo elettorale compagni e compagni, cittadini e cittadini di fome freddo facciamolo questo scatto d'orgoglio perché la Sicilia non può più essere cosa loro la Sicilia per fortuna è bene comune grazie a tutte e tutti